Abbiamo trascorso un altro anno insieme, vogliamo ringraziarvi tutti, ma proprio tutti, e per farlo al meglio vogliamo metterci la faccia, dando voce ai nostri auguri rivolti a tutti voi, che ascoltiamo ogni giorno e che abbiamo imparato a conoscere sempre un po' di più. Buon Natale e felice anno nuovo!